La nostra storia nasce qui, immersi tra laghi e monti. Abbiamo preso i colori di una città in cui di notte splendono le stelle. E tra queste, uno splende più di altri. Siamo diversi dagli altri. Per qualcuno sarà un problema. Per noi è un onore. Perché la nostra storia è fatta di leggende, di successi e di imprese mai replicate. Il passato per noi non è un ricordo distante, ma è la forza che ci rende ciò che siamo e che ci spinge a voler condividere la nostra passione. Ed ecco che da questa storia ne nascono tante altre, nuove, che sostengono il presente e guardano al futuro. Ora è arrivato il momento di un nuovo capitolo. Un capitolo fatto di idee, di ambizione e di un nuovo sogno in cui credere. Sotto la guida di un nuovo condottiero. O meglio, un generale. Abbiamo scritto la storia. Lo vogliamo fare di nuovo. E possiamo esserne tutti testimoni. Insieme. Sotto la giù. E possiamo esserne. Sotto la giù es